E' notte ancora, se stiamo insieme, io e te, come c'è da fare se stavo di resta solo? Che senza te in questa casa, se non c'è stai più niente di te? Vattene pure, io resto qua. Sono assai legato a tutti i ricordi, ma rimane solo il tempo già passato, mentre tu rimani a fare una vita nuova, portati tutta cosa. Tutti i vestiti, non gli è fretta. E tu guarda, pegli da tutto il tempo che vuoi, io sto ancora tenendo un letto, non devo scordare. Ma qua, è notte ancora, mettete un cuore pure la mia libertà, non va niente se ti porto insieme a te, e non ne tengo bisogno più. Sono abituato a guardare lì in questo specchio qua, non mi conosce, è l'evilessi fotografia appesa, mi faccio un'ora. A me mi serve fatica con la fantasia, non ti voglio tenere ferma che mi guarda. Ma voglio immaginare come si agisce, te voglio su un'ora, ogni volta che mi dormo, non devo scordare. C'è notte ancora, e si ritorna, non lasciata.